caffè con l'esperto è offerto da Banca Patavina e Uno Magazine. Buonasera, ben ritrovati ad Un caffè con l'esperto e ben ritrovata anche alla dottoressa Franca De Lazzari. Grazie. Direttore di gastroenterologia dell'ospedale Sant'Antonio di Padova. Dottoressa, ci siamo lasciati l'ultima volta affrontando una delle due linee che ispirano il lavoro che fate nel vostro reparto. Abbiamo parlato della prevenzione, il primo aspetto della prevenzione del tumore al colon retto, e lei mi accennava una cosa che effettivamente mi ha fatto un po' riflettere e vorrei utilizzare questo spazio per sensibilizzare un po' chi ci sta ascoltando. A Padova, diceva, noi siamo poco ricettivi da un punto di vista del sottoporci allo screening. Ma allora ricordiamo brevemente di che cosa si tratta, certo. Oltre alla prima fase, che è quella della ricerca del sangue occulto nelle feci, che è il primo step. Nel caso ci sia questo segnale, che cosa accade? Accade che il paziente viene invitato a fare una colonscopia nell'arco del mese e mezzo successivo al riscontro del sangue occulto, e lo invitiamo con un appuntamento ben preciso, lo chiamiamo a casa, gli spieghiamo come deve fare, gli mandiamo la raccomandata. Il paziente che accetta di fare la colonscopia dopo il riscontro del sangue occulto, grosso modo sono intorno al 90%, noi vorremmo arrivare al 95%. La coloscopia vuol dire che il paziente deve fare un lavaggio dell'intestino con dei lassativi osmotici che consigliamo, sono di vari tipi ed è la parte forse più fastidiosa per i pazienti. Quindi cosa accade? Che il paziente deve bere litri nei di giorni precedenti, lassativo, sì, il giorno precedente, un lassativo che è un lassativo osmotico, proprio perché così lava via bene. Perché l'intestino deve essere, il colon deve essere pulitissimo, in modo che voi possiate, attraverso la coloscopia, individuare eventuali polipi. Certo. Che addirittura riuscite a togliere proprio anche nella stessa seduta. Infatti il paziente viene informato che se troviamo dei polipi gli verranno tolti nella stessa seduta, a meno che non ci siano delle controindicazioni, che può essere una dimensione di un polipo troppo grande che richiederebbe del tempo e anche un'attenzione particolare, oppure paziente che ha assunto farmaci nei giorni precedenti che non ci consentono di fare questa manovra, allora vengono richiamati. Ricordiamo che la coloscopia avviene sempre attraverso sedazione. Sempre. Ormai è stato un grosso vantaggio lo screening in questo senso, perché per favorire l'adesione alla prevenzione abbiamo messo a regime la sedazione, e si fa con due modalità, ma ormai sediamo tutti i pazienti, a meno che ci sono pazienti che dicono no, non voglio essere addormentato, voglio vedermi l'esame, in quel caso stanno belli svegli, ma è un esame che può essere doloroso, quindi meglio una sedazione. Consiglio la sedazione. Quanto dura? Può durare 20 minuti come può durare un'ora, a seconda di quello che troviamo, della difficoltà di effettuare l'esame. 20-25 minuti è il tempo medio quando l'esame è negativo, può arrivare anche a un'ora quando dobbiamo togliere dei polipi. Ecco, qui stiamo parlando naturalmente dell'aspetto più importante delle patologie legate al colon, però quello, diciamo, forse più noto è il classico colon irritabile, no? Certo. D'altronde, allora, immaginatevi questa parte del nostro corpo che tutti i giorni è a confronto con altre parti del nostro corpo, tipo il cervello che pensa in modo sublime, tipo, che ne so, la vista che vede paesaggi estatici, tipo, non so, le orecchie che ascoltano della musica melodiosa, il cuore che immagazzina emozioni e sentimenti, e lui, poveretto, è quello che fa il lavoro sporco. Il classico lavoro che magari uno, non so, potrebbe definire l'operatore ecologico del nostro fisico, forse è qualcosa di un po' più importante. È così, dottoressa. Ma meno male che c'è, voglio dire. Non solo meno male che c'è, ma le dirò di più, che tutte quelle funzioni che lei ha citato sono fortemente condizionate da un intestino sano. Cioè questa mole enorme di batteri intestinali, chiamato microbiota, che noi abbiamo sempre familiarmente chiamato fermenti lattici, questo microbiota è un mondo a sé che condiziona digestione, assorbimento, produzione di tossine, produzione di elementi fondamentali. Parliamo di serotonina, un mediatore importantissimo. E quindi anche l'umore, praticamente. L'umore.
Banca Patavina, nata dall'unione delle BCC di Santa Elena e di Piove di Sacco, perché i ricordi più belli sono quelli che verranno. Seguici su Facebook, Twitter e YouTube e rivedi tutte le interviste di Un caffè con l'esperto dove vuoi e quando vuoi. Oggi, una volta si diceva uno ha l'intestino irritabile perché è psicosomatico. No, l'intestino disturbato da un squilibrio, una disbiosi, termine molto americanizzante ma che va bene, efficace, quella disbiosi può essere causa di aumento in circolo di tossine che danno il cattivo umore e queste cominciano a vedersi queste cose, solo che è difficile studiare un mondo dove interagiscono nervi, epitelio intestinale, microbiota, enzimi, alimenti che mangiamo e queste sono variabili individuali, ognuno ha il suo microbiota, è unico e irripetibile, non è che il microbiota è uguale per tutti e l'equilibrio tra 500 ceppi diversi è quello che ci dà una normale flora intestinale. Questo equilibrio non è misurabile. Adesso col microbioma, cioè la genetica, si sta valutando, ma per dire un numero, la capacità, la produzione di geni e quindi l'influenza della genetica su tante funzioni del microbioma è 150 volte maggiore dei geni dell'organismo dove vive. Sono interazioni che sono ad oggi veramente affascinanti, ma... Quindi, dottoressa, possiamo dire che il secondo cervello, come veniva definito fino a poco tempo fa, non ha nulla da invidiare al primo? Nulla, lavorano insieme. È un modo di collaborare insieme perché il sistema nervoso centrale vive di sostanze e lavora, sono vocaboli che vengono trasmessi dall'intestino al cervello e dal cervello all'intestino. Questi vocaboli si chiamano serotonina, dopamina, noradrenalina, sono per fare parole in modo che il nostro organismo si parli continuamente. Senza uno o l'altro non gira, non va, non funziona e allora stiamo male. Senta, dottoressa, veniamo alla seconda linea guida, così ormai l'ho definita, che appartiene al reparto che lei dirige all'ospedale Sant'Antonio, ovvero, ce lo ricordi brevemente? La patologia alcol correlata. Devo dire che è di nuovo un processo di lavoro insieme, la parola insieme è una cosa che a me piace molto. Dentro la nostra ULSS è emerso, grazie a un lavoro fatto dalla direzione, che c'è un problema emergente da patologia alcol correlata. Che cosa succede? Il paziente abusa di alcol, viene in ospedale per una malattia, noi ce ne facciamo carico perché è il nostro mestiere e da quel momento però abbiamo finito. In realtà non è così perché il problema acuto causato dalle bevande alcoliche assunte in maniera incongrua resta un problema per il paziente. Può essere un abuso, una dipendenza, ma da decidere. Quindi abbiamo costruito questo percorso in collaborazione con i servizi territoriali per le dipendenze, con il Dipartimento di Prevenzione e quindi gestiamo non solo la fase acuta in ospedale della dipendenza o della malattia epatica, neurologica, quello che è, ma anche della disassuefazione a questo. Avete istituito una sorta di CERT, diciamo, per l'alcol, in buona sostanza? È un servizio alcologico di integrazione ospedale-territorio che stiamo cercando di sviluppare a fronte di cambiamenti che si stanno verificando proprio nelle abitudini all'abuso alcolico. È molto importante come la funzione dei gruppi di autoaiuto. Certo, è quello che quel meccanismo che consente oggi di avere un'efficacia maggiore nel post acuzie, cioè attraverso i gruppi di autoaiuto tu hai un 70-80% di persone che partecipano al programma di eliminazione delle bevande alcoliche dal consumo sbagliato che ne fanno quelle persone. Banca Patavina, nata dall'unione delle BCC di Santa Elena e di Piove di Sacco, perché i ricordi più belli sono quelli che verranno.
Salve, sono Claudio Campagnolo, vi aspetto tutti i giorni con il mio nuovo programma, Un caffè con l'esperto. Lo realizziamo qui, alle mie spalle, nello studio televisivo più bello di Padova, la Sala Bianca del Caffè Pedrocchi. Ogni giorno un esperto ci parlerà della sua professione, della sua vita, delle sue esperienze. Vi aspetto tutti i giorni sul canale 15 di Serenissima Televisione, grosso modo verso l'ora del TG. Seguici su Facebook, Twitter e YouTube e rivedi tutte le interviste di Un caffè con l'esperto dove vuoi e quando vuoi. Veniamo all'aspetto più inquietante dal mio punto di vista e penso che lei condividerà anche questa sensazione, ovvero l'abuso da parte dei giovanissimi. È cambiato, io ogni tanto scherzo con i miei collaboratori, dice quanto belli erano quei poveri cirrotici alcolisti che venivano dalla campagna ed era facile. Adesso ti trovi adolescenti molto giovani che arrivano con abuso alcolico grave, spesso associato ad altre sostanze, droghe di vario tipo, che fanno il binge drinking, cioè quella bevuta estrema con patologia fino al coma, o l'epatite acuta o cose analoghe, e tu le gestisci in ospedale e poi devono avere un percorso guidato. È un problema serio, emergente, e c'è una segnalazione forte, ripeto, con la direzione generale e la direzione sanitaria stiamo cercando di dare un percorso alcologico dedicato alle famiglie oltre che ai ragazzi, perché questo è un problema, almeno una prevenzione secondaria su queste persone va fatta. Un altro aspetto purtroppo altrettanto terribile è la democraticità in questo senso, perché questo problema colpisce entrambi i sessi. Certo. E poi anche un'altra cosa, se mi permette, così un'osservazione magari forse anche banale, ma un tempo quando si andava nelle osterie, visto che lei parlava dei famosi cirrotici, bei tempi, questi signori pur abusando, no, di vino, però ecco, non tanto di alcol, che è già diverso, no, rispetto al superalcolico, pur abusando di vino, accompagnavano questi loro abusi con l'ovetto sodo, i nervetti, tutta una serie di piatti, di pietanze che curiosamente aiutavano a foderare, se mi passa il termine, o forse a rendere meno problematico. Rallentavano appunto. È così, dottore? Sì, è così, perché lo stomaco è uno dei bersagli preferiti dell'alcol, le gastriti acute da alcol sono proprio brutte, a parte che fanno male ma sono anche pericolose. Se non c'è un alimento un po' grasso, se lo stomaco è vuoto, c'è un'emissione in circolo rapida dell'alcol con effetti centrali importanti. Ora immaginiamo un adolescente che non ha ancora completato la sua crescita neurologica, noi la chiamiamo neuroplasticità. Gli esperti sono molto più bravi di me su questo, ma se l'alcol è pericoloso in una persona anziana, almeno il suo cervello è già completato, in un adolescente non è ancora completata la formazione e le interazioni tra neuroni che sono il motivo per cui lui si adatta al mondo, e se noi alteriamo questo vuol dire che avremo dei ragazzi che non avranno sviluppato la massima potenzialità del loro cervello. Quello è un problema emergente. L'alcol fa questo, a stomaco vuoto aumenta l'assorbimento, il danno cerebrale è più marcato fino a una irreversibilità della crescita delle interazioni tra neuroni, che sono un meccanismo fondamentale per l'adattamento all'ambiente. E se queste sono le generazioni del futuro, dico già sono pochi, se per di più ce li siamo giocati siamo fritti. Bisogna lavorarci. Chiudiamo con il sorriso. Grazie a Franca De Lazzari, direttore del reparto di gastroenterologia dell'ospedale Sant'Antonio di Padova, e grazie a chi ci ha seguito ancora una volta qui ad Un caffè con l'esperto. Un caffè con l'esperto è stato offerto da Banca Patavina e Uno Magazine.